Hai abbandonato il campo cristiano. Avanti, rispondimi. Se hai paura di combattere, ti ordino di deporre le armi. Cosa fai, codardo? Ti arrendi? Non accetti la mia sfida? Ma chi sei, un uomo o una femminuccia? Oh! Va bene così? Uccidetemi, vi prego. Non sopravviverò all'onta d'essere disarcionato da una donna. Con piacere, se proprio ci tenete. Oh no, non ci riesco. Su, su, alzatevi. Non mi sono armata per uccidere uno che non conosco. Come vi chiamate? Il mio nome è Drogone. Voi mi avete battuto. Sono pronto a seguirvi in qualsiasi impresa. Quello che voglio fare, io devo farlo da sola. No. Ora dovrò seguirvi ovunque. È la regola della cavalleria. Cos'è lì? Un'altra chiesa distrutta dai saraceni. Dovunque passano, si lasciano dietro distruzioni e rovine. Ma hanno lasciato intatto quest'angelo. Forse perché è così bello. Ma non rispetterebbero certo voi. E siete più bella d'un angelo. Grazie. Da dove venite, Drogone? Dal nord. Raggiungo il campo cristiano. Molte schiere di cavalieri vi sono già radunate. E non mancano discordie e risse tra loro. E il vostro nome? Mi chiamo Boccadoro. Boccadoro? Capelli d'oro? Ma state parlando di me? E mi aspetto altre meraviglie. Sotto l'armatura. Immagino la sorpresa. Ho speranze? Apprezzo i vostri complimenti, Drogone. Ma l'uomo che amo è quello che mi salta sempre addosso. Subito, senza tante parole. Ah, se è questo che volete. Oh! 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 Ma cosa avete capito, Drogone? Io non pensavo a voi. Stavo parlando di un'altra persona. La zona è infestata dai saraceni. Correte grossi rischi per trovare quella chiave. Ma la troverò. Non sopporto di sentirmi chiusa in questa prigione che mi offende. Ma come ha potuto farlo? Come può un uomo veramente innamorato umiliare fino a questo punto la sua donna? Pare che molti uomini si comportano così. Se lo incontreremo, la pagherà. Penso che entro domani saremo al campo dei crociati. Ma che fanno? Non li fecero cavalieri per combattere i moli? Non sono tutti cristiani quelli? Certamente. Ma si combattono tra di loro? Perché? Perché sono cristiani. E dire che vi sono saraceni in ogni cespuglio. Guerrando, lo uccideranno. Beh, non è quello che volete? Ma io lo posso fare, io lo amo. Sta guardando il cavaliere d'oro, attento a te! Boccadoro. Eh? No, ora non posso pensare a voi. Ora ho molto da fare. Guerrando, devo ammazzarti!
Prego per l'anima tua, cavaliere. Basta, tregua! Ringuagnate le spade! Tra poco è notte e non possiamo batterci al buio. C'è il rischio di farsi male. Puoi ringraziare il cielo. Almeno per oggi hai salvato la pelle. Bravissimi! Margulfo! T'hanno fatto male. Quel tanto che basta a levarmi di mezzo. Ti ho servito fino alla morte, padrone. È vero, lo so, Margulfo. E sono pronto a concederti, sì, quello che hai sempre sognato. Per una volta tu sarai il primo. Già, il primo ad andarmene. Non c'è tra quelle donne una vergine? Vergine almeno di cuore, per il mio prode Margulfo? Ho paura di no. C'è una vergine per lo scudiero di Guerrando? No, no, è troppo tardi. E non sto neanche bene. In fondo, essere primo conta poco. Sarà per un'altra volta. Grazie, padrone. È finito. È scritto. L'uomo che ha fede, anche se muore, vivrà. L'uomo che è vissuto per lo spirito non può morire. E lui? Lui? Lui è morto. Dove siete stato? Col mio pensiero accanto a voi. Non mi sentivate? Vi ho sussurrato parole che non ho mai detto ad alcuna donna. C'è in me come in voi un grande, immenso bisogno d'amore. No. Non dite nulla. Lasciate che sia io a indovinare i vostri pensieri. Rocone. Bocca d'oro. Chiudete gli occhi. Apriteli. Vostro marito dormiva come un sasso. Oddio, l'avete... Non gli ho fatto alcun male. Ho sostituito la chiave che portava al collo con un'altra. Non si è accorto di niente. Vedete, vi ho restituito la vostra libertà. Io non ho mai incontrato un uomo come voi, sapete? Che mi parlasse come voi. E non credo che mi accadrà un'altra volta. Avanti, che aspettate per liberarvi? No. Non vi fidate di me? Non mi fido di me stessa. Sono venuta per vendicarmi, già. Ma ora mi accorgo che lo seguivo per amore. E voglio che sia lui a liberarmi. Solo lui. Peccato. Volterio, sicuro. Non fate rumore. I cristiani dormono. Bisogna sorprenderli nel sonno. Sicuro. In mezzo a loro ci deve essere l'imperatore. Sicuro. Ma come si fa a riconoscerlo? Avrà l'armatura più bella. Sicuro.
Guerrando. Guerrando. Ma dorme sempre. Guerrando. Ma è incredibile. I suoi capelli. I suoi occhi. Lo stesso naso, lo stesso viso. Questa è magia. Boccadoro, se sei tu, scuoti la testa. Oh, Bocca d'Oro. Bocca d'Oro, amore mio. Mi sento tanto solo, lo sai. Io non faccio che pensare a te, credimi. Perché ti amo. La lontananza me ne ha fatto accorgere. Vedi, è la prima volta che mi innamoro. È un gioco a cui non ho mai giocato. Capisci? Bocca d'Oro. Bocca d'Oro. Guerrando. La solitudine pesa, ma cerca un po' di controllarti. Senti, Pandolfo. Non troppa confidenza. Ma lo dicesti tu? Taci! Taccio. Torna subito agli alloggiamenti. Sì. Ma. Sentinelle, vigilate! È tutta gelosia. Il nemico è sempre in agguato. Shaka! Ce n'è uno con l'armatura d'oro, pigliatelo! Shaka! Torno tra poco.